Mia cara dolce vita, che sei passata tra queste stanze, che hai impregnato coi tuoi sogni e le tue voci ogni singolo muro, io ti saluto. O forse sei tu che saluti me, poiché io continuo a rimanere immobile, stabile, apparentemente immune a questo tempo che corre, che scalfisce, che ferisce e cambia. Serbo ancora dentro me quelle risate gioiose delle giornate di festa, il baccano di piatti e sedie spostate, l'odore di fritto che rimane per giorni anche se hai aperto tutte le finestre, e mi crogiolo in questa malinconia dolce che mi riscalda un po'. Lo so, ho su di me le ferite degli anni trascorsi, ma non me ne lamento. Mi piace ogni tanto, nella solitudine, far riaffiorare da quelle cicatrici la loro storia, che sembra animarsi e danzarmi intorno come se tutto fosse tornato indietro. Adesso sembra tutto più freddo, opaco e silenzioso. Anche quando la TV è accesa o il cane del vicino continua ad abbaiare, i suoni sembrano tutti più attutiti, i colori sembrano essere spediti. Persino gli odori che mi circondavano sembrano essersi screziati di una venatura stantia, come se la decadenza, strisciando silenziosamente, stesse prendendo posto, invadendomi. Non mi sento più la stessa da quando nella tua forma più splendente e gioiosa sei andata via, diluendoti in un'ombra che sembra l'ombra di te stessa. Lo so che tutti pensano che quel dolore non mi riguardi. Posso ispirare sicurezza, conforto, e sì, forse a volte sono risultata anche opprimente. Ma nessuno ha mai pensato a quanta gioia mi desse il calpestio dei passi che risuonavano tra il corridoio e la cucina, il russare sonnolento dietro le porte chiuse, e adesso che tutto è svanito, anche le grida di rabbia tra un litigio e una rapacificazione. D'altra parte io sono solo una casa, no. Potrebbero mai le mie membra di ferro e cemento sentire la mancanza del calore di corpi che ho accolto nel mio ventre come una madre col suo futuro nascituro? Quindi ti saluto, cara vita. Che sia tu o io a lasciarti, poco importa. Ormai tutto è cambiato. Il mio ventre è vuoto e colmo solo della tua lontananza e dell'eco di voci che rimbalzano tra una stanza e l'altra fino a dissolversi nella penombra, tra l'odore di polvere e muffa, in attesa che tu possa un domani riaccendere di vita nuovamente il mio cuore, con amore, casa.